Il periodo durante il quale hai gloriosamente vestito la maglia viola, le tue impareggiabili gesta sportive sono ben fisse nella mente di chi ti ha ammirato. Re Leone, la città di Firenze e il popolo viola, ti sono eternamente grati ed augurano a te e alla tua famiglia tanta felicità. Vieni qua Gabriele, vieni qua, beccatelo tutto, devi accumulare, devi accumulare. Poi quella cosa della sonneria, pensaci, di fare la sonneria con il batigolle la mattina quando ti svegli, la sveglia che tutta la curva fiesa, il microfono, l'acqua è perfetto. Cioè ma lasciacelo a noi, scusate, ce lo teniamo, guarda la televisione. Sembra che lavora di questo. Sì, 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 è pazzesco, è super. Pazzesco, pazzesco! Questo è bello. Questo è bello.